Un'intesa tra la Regione e le 4 università siciliane, un polo per la ricerca e l'innovazione con le università siciliane per poter utilizzare al meglio le risorse comunitarie e offrire nuove opportunità di lavoro ai neolaureati. Ad annunciarlo è stato il presidente della regione Musumeci, che ieri ha incontrato a Palazzo d'Orlean i rettori dei 4 atenei dell'isola. Per Palermo Massimo Midiri, per Catania Francesco Priolo, Salvatore Cuzzocrea per l'Università di Messina e Giovanni Puglisi per quella di Enna, con i quali è stato sottoscritto un apposito protocollo d'intesa. All'incontro erano presenti anche gli assessori regionali all'istruzione Roberto Lagalla, alle attività produttive Turano, all'energia Daniela Baglieri. Un momento di confronto, evidenziato il presidente Musumeci, per definire un percorso comune alla luce soprattutto delle molteplicità di risorse che saranno disponibili a breve per l'isola. Regione e atenei, siamo stati chiamati ad affrontare insieme nei prossimi mesi sfide vecchie e nuove, dalle energie rinnovabili alla sismicità, dalla desertificazione al cambiamento climatico, dal digitale all'idrogeno, solo per fare alcuni esempi. Ecco perché con i 4 rettori abbiamo firmato un protocollo d'intesa per la creazione di un tavolo partenariale da attivare fin da subito e servirà una strategia comune per le procedure di una candidatura nell'ambito delle risorse del PNRR e per ogni altro settore di intervento in seno al nuovo ciclo di programmazione dei fondi delle politiche di coesione. Da tutti i rettori è stata condivisa la proposta del governo regionale di avviare l'iter per la costituzione di un'agenzia regionale della ricerca. In questi 4 anni la politica della regione verso le università è stata costante e molto attenta, ha sottolineato il presidente della conferenza dei rettori delle università siciliane Puglisi. Concordo con l'importanza di un'agenzia regionale che parta dagli atenei e raccolga gli enti pubblici e privati che si occupano di ricerca. Il sistema universitario è pronto a fare la sua parte. Fondamentale la necessità di fare sistema per utilizzare al meglio le risorse messe in campo dal PNR. È un'occasione unica per ridurre il gap infrastrutturale che esiste tra nord e sud, questo quanto osservato da Priolo. Questo protocollo d'intesa è un atto di riconoscimento del ruolo svolto dalle università siciliane nel campo dell'innovazione e della ricerca, ha aggiunto il rettore Cuzzocrea. Per Midiri, infine, le risorse ci sono, bisogna saperle spendere bene e dobbiamo investirle per fare in modo che l'università sia l'anticamera del lavoro per i nostri studenti.